Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gesù, nostro divino crocifisso, inginocchiati ai tuoi piedi, noi ti offriamo le lacrime di colei che ti ha accompagnato sulla via dolorosa del Calvario, con amore così ardente e compassionevole. Esaudisci, o buon Maestro, le nostre suppliche e le nostre domande per l'amore delle lacrime della tua Santissima Madre. Accordaci la grazia di comprendere gli insegnamenti dolorosi che ci danno le lacrime di questa buona Madre, affinché noi adempiamo sempre la tua santa volontà sulla terra e siamo giudicati degni di lodarti e glorificarti eternamente in cielo. Amen. O Gesù, esaudisci le nostre suppliche e le nostre domande, per amore delle lacrime della tua Santa Madre. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, esaudisci le nostre suppliche e le nostre domande per amore delle lacrime della tua santa madre. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, esaudisci le nostre suppliche e le nostre domande per amore delle lacrime della tua santa madre. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, esaudisci le nostre suppliche e le nostre domande per amore delle lacrime della tua santa madre. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. O Gesù, ricordati delle lacrime di colei che ti ha amato più di tutti sulla terra e ora ti ama nel modo più ardente in cielo. Noi ti domandiamo di unire le tue preghiere alle nostre affinché il tuo Divin Figlio, al quale noi ci rivolgiamo con confidenza, in virtù delle tue lacrime, esaudisca le nostre suppliche e ci conceda, oltre le grazie che gli domandiamo, la corona della gloria nell'eternità. Per sostenere questo canale e per realizzare più video come questo, per aiutare molte anime nel bisogno, mettete mi piace, condividete ed iscrivetevi al canale, cliccando sulla campanella per attivare le notifiche. Grazie, che Dio benedica voi e i vostri cari. Continuiamo a pregare in comunione di preghiera. Grazie a tutti.